Musica per celebrare Dio, musica per dire attraverso le note la bellezza di una fede partecipata che si fa corale armonia. Per la cattedrale di Adria lo strumento per cantare questa profonda comunione in Dio è tornato ad essere lo splendido organo restituito a nuova vita grazie ad una certosina opera di restauro. Un intervento reso necessario dagli inevitabili acciacchi del tempo che ne avevano compromesso la funzionalità. Realizzato nel 1933 da Giuseppe Malvestio, ammodernato ed ampliato negli anni 70, il vecchio organo è stato affidato alle cure di Francesco e Daniele Michelotto, che hanno consentito alle oltre 3.000 canne che ne caratterizzano la struttura di tornare a produrre le musicali armonie di un tempo. È uno degli organi più belli che abbiamo nella nostra chiesa diocesana, per cui siamo orgogliosi e insieme felici di poter disporre di questo strumento che è stato restaurato per poter esprimere la bellezza del suono e per accompagnare il canto di tutta la chiesa cattedrale. Ecco, io sono convinto che la gente quando entra in chiesa e sente che la liturgia è rallegrata anche dal suono dell'organo, senz'altro prega meglio e gode e gioisce di questa stupenda musica che si esprime attraverso l'organo reale. La delicata operazione di restauro ha trovato l'importante sostegno della Fondazione Cassa di Risparmio di Padova e Rovigo, che ha consentito di intervenire in maniera strutturale sull'organo sostenendo economicamente il progetto. Vero e proprio strumento liturgico della diocesi di Adria e Rovigo e patrimonio culturale ed artistico dell'intera comunità civile, il prezioso organo della cattedrale è tornato ora a tessere in musica la fede verso Dio, considerato già da Richard Wagner strumento ideale per la musica sacra.